La vita a volte è ingiusta, non è vero? Guarda a me. Sì, io non diventerò mai re. E tu, domani amico mio, non vedrai sorgere il sole. Remedie. Tua madre non ti ha mai detto che non si gioca con il cibo. Che cosa vuoi? Sono qui per annunciare l'imminente arrivo di re Mufasa. Perciò è meglio che trovi una buona scusa per la tua assenza alla cerimonia di questa mattina. Con le tue chiacchiere, Zazu, mi hai fatto perdere il pranzo. Perderai molto di più quando il re farà i conti con te, infuriato come un ipopotamo con l'ergio. Sto tremando di paura! Avanti, Scar, non guardarmi in quel modo. Aiuta! Scar! Mollalo. Un tempismo impeccabile, vostra maestà. Ma guarda, è proprio il mio fratellone disceso dall'Olimpo per mescolarsi coi comuni mortali. Sarabi e io non ti abbiamo visto oggi alla presentazione di Simba. La cerimonia era oggi? Oh, quanto sono mortificato! Deve essermi sfuggito di mente. Sì, beh, e per quanto la tua mente possa essere sfuggevole, come fratello del re avresti dovuto essere in prima fila. Beh, ero io il primo della fila, finché non è nato quel micio spelacchiato. Quel micio spelacchiato è mio figlio, ed il tuo futuro re. Oh, dovrò perfezionare la riverenza. Non voltarmi le spalle, Scar! Oh no, Mufasa! Forse sei tu che non dovresti voltarmi le spalle. Mi stai sfidando? Stai calmo, stai calmo. Non mi sognerei mai di sfidarti, no. Peccato, perché no? Per quanto riguarda la materia grigia ne ho a sufficienza. Ma se parliamo di forza brutta, lo sai. Temo che l'impronta genetica sia piuttosto carente. Ce n'è uno in ogni famiglia, Sire. In realtà nella mia due. Riescono sempre a rovinare le occasioni speciali. Che cosa devo fare con lui? Sarebbe un magnifico scendilezzo. Zazu? E pensi, Sire, ogni volta che si sporca potrebbe portarlo fuori e sbatterlo?